piaceva tanto il mare, io lo porto qua. Vede, io l'ho fatto cremare e una manciata l'ho messa in questa scatolina qui di cartone. Lavoravano a cortonificio e i suoi colleghi gliel'hanno regalata, sì, per ricordo. Sì, che bel ricordo. Senti, Venanzino, senti il profumo del mare, senti. Dice, lo sente. Certo, se poi apro un po' la scatola. Ma per l'amor di Dio, c'è lì, c'è lo sparpaglia. Ma signora, voglio fare mia male tutti i giorni al mare, si brucerà a me. Ma cosa dice? Vedi, ecco, brava, se lo tenga all'ombra. Signora, lui mena. Signora, mi deve fare per forza un favore. Oi, cosa? Devo andare... Tutto bene, mia cara. Devo... No, grazie. Ma ti fare un momento. Ma che ci sono morto in casa? Come il lobo. Guarda, fa la fine di Venanzio. No. Ora ci manca meglio carrettini o studi. Mi devi fare un favore. Io devo andare in bagno. Poi io, non fa causa. In bagno deve andare, signora, in bagno delle signore. E quindi me lo deve tenere, deve andare a fare un filo d'acqua, via, giù, me lo tenga. Immagina, signora, faccia presto! Non ci faccia odio a quel filo! Oh, Irmena mi ha mollato in mano questa scatolina, Venanzio Vecchio. Oh, ha sentito? Dice, il suo lady, l'hanno fatto la scatolina di cartone, perché era... lavorava nel cartonificio. Al mio resto se ne dovevamo fare una damigiana di vita. Sì, però sono ciacciona. Io lo voglio vedere, oh. D'altra parte, oh. Più brutto di velo della fotografia può essere. Dai. Ma chiuso bene, come mi scappi? Ui, mena, Venanzio, ma sei polveroso! Madonna! Ui, ui, l'abbiamo riuto, abbiamo ben il vento da pe... Addio! Ui, mena, mi ha cascato Venanzio! Venanzino, ti sei fatto male! Ora sa di Dio! Io ne ti ho sepolto mentre a fare le bue e si è perso! Ui, mena, eccola! Ui, ui, cosa faccio? Ci metto l'arena, lì! Brava! Tante uguali! Tanti! Eccomi qua! Ho fatto presto, vero? Sì, l'hanno lata! Venga. Se lo riprenda. Ma come state, mi venanzo? Guardi, buono, come nemmeno avecelo, ce ne fosse buono. Morti nelle scatoline, buoni merluni. Mi piace tanto fare nuove conoscenze. Non muove. Dimmi, venanzo. E tu, venanzio. Ma... cosa c'è? Lo sento più pesante. Ma perché l'aria pesante di mare fa bene, fa ingrassarlo, sa anche più. Ma anche più scuro. Molto più scuro! Sì! L'avevo detto di mettersi la fumata, ma lui è duro! E poi è umidiccio! È umidiccio? Sì! Te l'avevo detto, Venanzio, non lo fa il bagno, se ne accorge! Giovine, e se lo fermavo deve vedere come andavo io al patino! Ciao bella! Dove fa caldo, ma dove sei, staresti lì a guardarlo tutto il giorno. Ma c'è un posto qui nello stivale che non ne può fa meno, ed è Livorno. Si parte dal cantiere e già a Sannusa, poi via, sì, su per il viale Italia fino al Calzevo. E lì, sul belvedere, la terrazza, ci puoi trovare turista e si riposa. Passando per Pancaldi, Vegnitur di Canapone,
si trova l'Accademia, seguita da tre ponti, dove stanno in guazzo un fottio di persone. Il mare poi non è mai finito. Seguitando per la torre un dir di mor di fuochi, lo trovi ancor più bello arrivando in sul Romito. La storia è ancora lunga, oh, aspetto, sta bonino. Se vuoi vederne ancora, si scende a Calafuria, si va fino al Sonnino. Di più dir non so. Il mare qui da noi lo trovi dove vai va. Ma lo sai, sati Dio, che il mare di Livorno è meglio che alla vai. Ho trovato una nave che saltava. Cerco una chimera. Eterna sera.